Lega Coop Veneto e INAIL Veneto hanno promosso il progetto Sicurezza a bordo e fattore umano in collaborazione con un ente di consulenza e formazione. Ieri mattina, durante una conferenza stampa, sono stati presentati i risultati. Punto di partenza per definire le criticità e le necessità del settore della pesca nelle acque interne e nell'acquacultura e per individuare le aree di intervento, un monitoraggio sul tema. Un ambito della pesca che viene definito da proteggere anche nelle grandi emergenze. Su questi settori sembra focalizzarsi anche l'attenzione delle politiche europee, rappresentando un settore sostenibile in crescita dal punto di vista occupazionale. Salute e sicurezza dall'indagine effettuata non risultano essere prioritarie, un settore in cui il mestiere si tramanda di padre in figlio e che vede lavoratori in età matura, con maggiore esperienza, che tende a sottovalutare i rischi forte proprio dell'esperienza maturata. 157 gli intervistati, tra presidenti di cooperative associate, armatori e imbarcati, la maggior parte dei quali considera non rischiosa la professione, nonostante quasi un terzo tra loro sia stato coinvolto in un incidente sul lavoro. Il 23% degli imbarcati afferma di non saper nuotare, mentre una bassa percentuale, sia tra gli armatori che tra gli imbarcati, afferma di essere stato informato sui rischi del mestiere. Se da un lato i presidenti delle cooperative affermano di aver organizzato corsi formativi, la frequenza è stata poco più della metà tra gli interessati. Tra le dotazioni di dispositivi di sicurezza a bordo, solo la metà degli armatori ne è provvisto, come poco più della metà ha svolto corsi di formazione. Tra l'altro, non tutti controllano periodicamente le dotazioni. Antonio Gottardo, responsabile del settore agroalimentare e pesca di Lega Coop Veneto, chiede quindi il supporto delle istituzioni per introdurre un meccanismo premiante nei bandi di finanziamento per il settore pesca a favore di chi adotti comportamenti atti a migliorare le condizioni di sicurezza a bordo. La consapevolezza del rischio e la formazione sono fondamentali per garantire la sicurezza di armatori e personale. Preparati a gustare le specialità tradizionali e le novità esplosive che potrai trovare all'Indiga. Gelato artigianale anche per l'asporto, per gustarlo in compagnia dove vuoi tu. All'Indiga il gelato da passeggio più gustoso, in cono, coppetta o con lo stecco.